Natrusso vi saluta per questo nuovo appuntamento con Guitar Club. Il brano che presenta oggi la cantata quotidiana, interpretazione del Naim, è Male Gambe, un brano del 1938 di Giovanni D'Azzi e Alfredo Brachi. D'Azzi, un grandissimo autore, autore della Madonnina, celebra canzone dedicata all'uomo di Milano, autore di tanti pezzi memorabili per la rivista e di tante canzoni indelenticabili. Uno di queste è Male Gambe. E con l'interpretazione di Cantata Quotidiana live per il nostro Guitar Club. Arrivederci. Salve lì gli occhi neri, salve lì gli occhi blu. Ma le gambe, ma le gambe, a me piacciono di più. Salve lì gli occhi azzurri e lasini un po' lì in su. Ma le gambe, ma le gambe, hanno belle ancora di più. Due manine deliziose ti sapranno a caressar, ma le gambe un po' nervose ti faranno innamorare. Salve lì gli occhi neri, salve lì gli occhi blu. Ma le gambe, ma le gambe, sono belle ancora di più.